15 15 No, 5 2 1 Vai 50 Destra 3 Taglia Apre 50 Attento Destra 32 Meno Meno E sinistra 2 Tonda No 100 Destra 4 Taglia Per Attento Diventa 3 Meno Meno Lunga Cartello Bianco Diventa Apre In Destra 4 No In sinistra 4 Più taglia 70 Destra 3 Meno A Rail 3 Meno In sinistra 3 Meno Meno Chiude E destra 4 Taglia Apre con salto Alla fine 150 In fondo Tornante Sinistro No Tondo Tornante Sinistro No Tondo Apre 70 Vista Destra 3 Meno Meno E sinistra 2 E destra 2 E sinistra 2 Chiude No Diventa Apre Per Destra 2 Lunga Apre E sinistra 3 Taglia Più Apre 70 Con destra Vista E attento Agli alberi Sinistra 3 Meno 3 Meno 70 Destra 4 Taglia Meno In sinistra In sinistra Lunga 4 Di Venta Taglia Per Destra 3 Per Destra 3 Taglia Più Pela 50 Tornante Sinistro 1 No 100 Sinistra Lunga Più In attento Tornante Destro 1 100 Vista E a Rai In sinistra 4 Taglia Più 50 E a Rai In sinistra 2 In destra Taglia E sinistra Taglia E destra 2 Per Tra 2 200 Vista Sinistra 4 Taglia Più No 4 Più Taglia No In sinistra Taglia Più No 50 E attenta Rosso Sinistra 2 Quadra Apre Con Destra Taglia In sinistra Taglia Più Vai A vista E sinistra Lunga 3 Meno Meno Poi Attento Destra 2 Destra Taglia E sinistra 2 Più In destra 2 Diventa 3 Apre 70 E al muro Destra 43 Perché Sinistra 2 Quadra Destra 2 Quadra Destra 2 Quadra Apre Destra 3 Taglia Più 70 E gancello Sinistra 2 Quadra Meno In sinistra 3 Taglia Più Diventa Sinistra 4 Taglia Più 50 E rosso Sinistra 32 Perché Destra 2 Quadra 100 Destra Taglia E attento Sinistra 3 Meno Pela E Destra 3 Taglia No In sinistra 3 Taglia Più 30 In fondo Sinistra 3 Meno Meno E Destra 3 Meno Frena Forte Porca, sinistra 2 quadra meno, in destra 2 lunga più, per sinistra 3 taglia apre, no, centro, e a Rai sinistra 2, per destra 2 apre, vai a vista, poi attento, sinistra 2 meno meno sporca, quadra chiude, apre 70 con destra taglia, e alla legge a destra 4 diventa, attento, attento, 3 meno meno, no, no, e a Rai sinistra 3 meno meno, destra lunga, attento, attento, in fondo, sinistra 2, In Rai destra 2 apre, 100 con tasso dritto, sinistra taglia, e a Rai destra 3 meno meno, in sinistra taglia, 50, poi attento, sinistra 2 meno, siamo quasi alla fine, 50 a vista, sinistra 3, e destra 3 meno meno, Poi destra 3, 0, 3 apre, a Cervo, sinistra 3 meno, 50, a destra 4 taglia, meno meno, 50, e a Rai sinistra 3 lunga diventa 4, 6 a sinistra, 100, siamo alla fine, e alla casotto, sinistra 4 taglia, stop, 26, 25